9 aprile del 1940. Ieri la mattina sortimmo di casa, stavamo in Sorocum. Se vediamo di fronte perché ha un po' di nebbia, no? Vediamo spuntare, certe volte spuntare le prue. Poi visto una nave grossa. Adesso non abbiamo fatto caso, siamo venuti giù e venivamo a messa. Gli amici e me non è. Stasera, senti, la prima cannonata, all'arranco, quando facciamo il tempo, dal momento che dove veniva il corpo, vediamo un'altra sciamata. E a quelle navi inglesi che bombardavano a Zena. E da lì è andato fino a 8:30. Ha continuato a bombardare. E ganha anche apparecchi. Come più fuochi e portaerei. E lì ha bombardato fino a che hanno uscito gli altri e poi dopo se ne sono andati. E poi le portinate dopo abbiamo sentito via radio diceva che la intercettava i tedeschi, i bombardieri tedeschi, Stukas, come era. Ma gli altri difetti l'abbiamo visti passare gli aerei, sono passati qui, andavano proprio verso il Golfo Lion. Poi dopo un mese, due, le portinari in Ponton, là in Toscolò proprio, in Toscolò. Un defeo da punta, sul defeo, verso San Pertuso. E a scaricare questi compressori, gruppi elettrogeni, mica di roba, di materiali. E l'hanno portato tutti in su Tenzo. Ti serve lo Tenzo? Come ti monti su, in Tafuge ti vieni su, in sta punta. Ti serve lo Castel del Manuelo, due pilastrelli. Sì, ho capito. Quello lì, allora l'ho pulito, gli mettiamo tutte asciugare a quei tempi. Ho capito. E l'hanno portato lì, l'hanno pulito, l'hanno fatto incassare proprio dei compressori e te lo dite, il gruppo elettrogeni, quella roba lì. Da lì, poi arrivò anche il genio militare italiano, che è una ditta di Bergamo, di quella gente lì, hanno cominciato a lavorare. E lì hanno anche da mano d'opera chi di San Rocco, di gente che hanno sviluppato, l'hanno portato là a lavoro. E hanno tutti cose, come si chiama, quei martelli pneumatici. Hanno aperto il gioco quelli lì? Hanno aperto il gioco quelli lì, ma te l'avevi già detto, che faceva i pertusi dai metri, saltava 3 scagli. Perché alle 2 con la pria lì. E allora provava a fare i fondi e sempre la rimane la balla. E stava a guagno quello. Hanno più anche da puvie, dinamite. Anche a dinamite, ma fanno delle volate quando le ha mezzogiorno. Proprio 25, 30, 40 curpi della volta. Però la piena, gli hanno 3 scagli che giustina. Come prima la prima vulcanica dura.